. Facciamoci sotto. Facciamoci sotto. Facciamoci sotto. Facciamoci sotto. Facciamoci sotto. Facciamoci sotto. Olio! Olio! Doppia! No, nella tromba, su! Venite, ragazzi! Si sbaffa! Ma che diavolo ha suonato? Il rancho. Cosa? Il rancho. Il rancho. Il rancho. Il rancho! Ragazzi, mettersi in fila! Il rancho. Il rancho. Il rancho. Il paracho, ragazzi. Dobbineニ régionale. Il rancho! Is出 финale. Passiamoci attrac Vision ghana. Li uicorni! Un es whene copiena kpit. How much longer have we got to do this? Till something happens! Something happens! I'm going to go alone! Giobblin! Giobblin! No, un momento. Bene! Bene!